Ciao amore mio, lo sai in questi anni non ci siamo mai fatti mancare nette, soprattutto ultimamente per via della distanza, sentiamo sempre il bisogno di intensificare ogni momento. Vorrei ringraziarti oggi per essere la mia metà, il mio migliore amico e presto anche il mio marito, indubbiamente il migliore al mondo. Grazie per mettermi al centro della tua vita e farmi sentire così tanto amata. Grazie per avermi stupita quel pomeriggio a Parigi mettendoti in ginocchio e dimostrandomi ancora una volta quanto sei legato. Grazie anche per le nostre litigate un po' da cinema, a volte perché ci hanno permesso di chiarirsi sempre e volersi sempre più. Stai realizzando tutti i miei sogni uno dopo l'altro, ti prometto che sarò sempre il tuo posto sicuro, ti prometto che farò sempre in modo che tu voglia tornare a casa perché ci sarò io ad aspettarti, ti prometto che soprav ridere con te ogni volta che sarai felice, ti prometto che continuerò ad accarezzarti la sera sul divano mentre guardiamo un film, sarò sempre leale e orgogliosa di ciò che siamo, ti amo ogni giorno di più. Venti segno. Venti segno. Venti segno. Venti segno. Venti segno. Venti segno. Grazie a tutti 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 Grazie a tutti